Venezia è la città più inquinata d'Italia, un primato condiviso ex aequo con Verona in un derby veneto dello smog che secondo il più recente dossier Malaria di Legambiente prosegue anche a Vicenza e Treviso, rispettivamente terza e sesta in classifica. Da gennaio Venezia ha superato per 41 volte i 50 microgrammi di PM10 per metro cubo d'aria. Il limite previsto dalla legge è di 35 superamenti l'anno. Al di là della posizione di Venezia all'imbocco della pianura padana, esistono dei fattori su cui si potrebbe intervenire per limitare lo smog. Il primo è la generazione importante di energia elettrica con l'utilizzo di combustibili fossili, che si spera che a breve possa andare a scemare e chiudere, e allo stesso tempo anche sono i natanti che non hanno alcuna legislazione dal punto di vista delle emissioni, natanti che sono sia privati che allo stesso tempo pubblici o commerciali. Un ulteriore anche fattore è sicuramente l'alta densità che troviamo nella zona di Mestre abitativa con caldaie e traffico. Le soluzioni per ridurre un inquinamento che a dispetto di quanto si potrebbe pensare non è solo un problema dell'entroterra, ma anche della laguna esistono. A Legambiente lo si ripete da tempo, ma occorre la volontà di metterle in atto. Dobbiamo quindi evitare di continuare a non svolgere i blocchi del traffico, dobbiamo trovare modo di impiantumare più alberi all'interno della città, non all'esterno, non in zone defilate, e allo stesso tempo trovare una mobilità che sia sempre più sostenibile. Bene la creazione di piste ciclabili, bene l'esistenza del tram, ma dobbiamo potenziare ulteriormente, investire su nuovi mezzi di trasporto che non abbiano emissioni come mezzi elettrici.